Buongiorno, ben trovati. Focus TG in questo sabato 11 aprile. Come sempre, lo sapete, tanta cronaca in scaletta nella nostra trasmissione, aggiornamenti dal territorio, collegamenti sia di cronaca che di politica e torneremo sui principali fatti di questi giorni, fatti di cronaca sulla tragedia di Treviso, l'albero che ha ucciso un 38enne schiantandosi al suolo lungo via Botteniga, lungo il fiume Botteniga a Treviso, ma torneremo anche sugli incidenti stradali che hanno funestato purtroppo queste ultime ore e anche sul giallo del 52enne ritrovato nel Vicentino senza vita in un fossato su cui si sta naturalmente indagando. E poi andremo anche a Padova, dove sono in corso, chiamiamoli così, gli stati generali degli autotrasportatori veneti, alle prese naturalmente con uno dei settori più penalizzati dalla gravissima crisi energetica che stiamo attraversando. Proprio oggi in Pakistan le delegazioni dei paesi in guerra nel Medio Oriente si stanno per incontrare e vedremo cosa uscirà dalle trattative, da cui dipende evidentemente anche il sistema economico internazionale, non solo quello dei paesi coinvolti. Intanto andiamo alla cronaca, andiamo a Padova con l'arresto di un uomo di 43 anni che la polizia ha fatto finire in manette con l'accusa di maltrattamenti, lesioni, violenza sessuale nei confronti della moglie e dei 4 figli minori, davvero una storia terribile di soprusi. Dopo 10 anni di violenze sulla moglie e sui figli, 2 dei quali erano fuggiti di casa per sfuggirgli, un 43enne è stato arrestato dalla polizia di Padova con l'accusa di maltrattamenti, lesioni e violenza sessuale sulla figlia 14enne. L'ordinanza di custodia cautelare in carcere è stata emessa mercoledì scorso dal giudice per le indagini preliminari del Tribunale di Padova su richiesta della Procura della Repubblica ed è stata eseguita nel pomeriggio dello stesso giorno dagli agenti della squadra mobile. L'uomo si trova ora nella casa circondariale di Padova. Le indagini hanno ricostruito un quadro di violenze che durava da oltre 10 anni, iniziate già in Moldavia, paese d'origine della famiglia. In una circostanza l'uomo avrebbe addirittura colpito la moglie durante la gravidanza, causando la perdita del nascituro. Nel tempo le avrebbe anche sottratto un immobile ereditato dalla madre attraverso minacce e le avrebbe impedito persino di fare acquisti senza la sua autorizzazione. Vittime delle violenze anche i 4 figli picchiati con la cinghia e schiaffeggiati. 2 di loro, ormai maggiorenni, avevano già lasciato la famiglia nei mesi scorsi per sfuggire ai maltrattamenti. Per la figlia 14enne le accuse nei confronti del padre comprendono anche la violenza sessuale. Atti osceni in luogo pubblico, è questa la denuncia scattata nei confronti di un 24enne del Vicentino che ha molestato alcune ragazzine. Seguiva le sue vittime ragazzine intorno ai 12 anni guidando la sua utilitaria di colore rosso in zona Riviera Berica. Ne attirava l'attenzione dall'interno dell'abitacolo e una volta che queste si erano avvicinate mostrava loro le sue parti intime. Un 24enne italiano residente fuori città è stato riconosciuto come autore di almeno 2 episodi di esibizionismo, sempre di pomeriggio, il 20 e il 26 marzo, lungo via Einaudi nella zona degli impianti sportivi di Santa Croce. Un'importante operazione anche perché è stata svolta con grandissima rapidità. Il molestatore stava creando disagio pesante nei quartieri della Riviera Berica, ragazzine che erano state oggetto delle sue molestie, le famiglie erano molto preoccupate, per cui voglio sottolineare e ringraziare per il lavoro la polizia locale per la prontezza con cui sono riusciti a identificare il responsabile. Per diversi giorni le ragazzine del quartiere sono uscite di casa solo accompagnate dai genitori e l'allerta si è estesa anche all'area in cui era stata rafforzata la vigilanza del progetto Scuole Sicure. Determinante per la soluzione del caso è stata la prontezza di una delle vittime che ha fotografato l'auto e la targa del presunto molestatore. Sicuramente grazie a queste ragazzine siamo riusciti ad ottenere questo risultato e grazie anche al sistema di videosorveglianza cittadino che ci ha concesso di verificare che effettivamente quella persona che è stata identificata poi ha commesso quella tipologia di reato.
Dal tribunale adesso l'omicidio di Lorenzo Cristea, a pochi passi dalla baita al lago di Castelfranco Veneto, in aula per l'apertura del processo, momenti di grande tensione all'arrivo di uno degli imputati con le grida arrivate dai familiari della vittima. C'è stato un po' di subuglio quando è entrato in tribunale, perché i congiunti delle persone ferite, diciamo così, o piuttosto che delle vittime hanno avuto qualche parola di troppo, ma lui è stato bravo a non rispondere ad alcuna provocazione, come è giusto che fosse. È iniziata in un clima teso l'udienza preliminare per l'omicidio di Lorenzo Cristea, il ventenne di Tre Baseleghe, accoltellato a morte il 4 maggio scorso, poco lontano dalla discoteca La Baita al Lago. Quando è entrato Badr Rouaji, il ventenne di origine marocchina, agli arresti domiciliari dal 27 marzo, accusato di concorso morale in omicidio e tentato omicidio, è stato raggiunto da insulti da parte dei parenti della vittima e dei suoi amici. Sei un assassino, gli hanno urlato. In aula, oltre al ventenne, anche il connazionale Taha Bennani, 22enne, in carcere con la stessa accusa. Presenti anche i ragazzi che devono rispondere di rissa aggravata. Oggi c'è stata la costituzione di parte civile di alcuni degli imputati nei confronti di altri imputati, e cioè coloro che sono stati vittime di tentato omicidio e 2 di lesioni. Sono state presentate 3 istanze di patteggiamento per, diciamo, il gruppo di ragazzi italiani a cui era imputato il reato di rissa, mentre i 2 imputati di omicidio e tentato omicidio e altri 2 appartenenti, diciamo così, al gruppo degli italiani non hanno formulato richieste di riti alternativi. Dunque 3 dei 5 ragazzi accusati di rissa aggravata hanno chiesto di essere ammessi al patteggiamento con l'applicazione di una pena pari a 9 mesi di reclusione. Gli altri 2 invece hanno deciso di andare a giudizio. I legali dei familiari di Lorenzo Cristea hanno tentato di inasprire il capo di imputazione a carico di Bennani e Rouaji. È stato chiesto dai difensori di parte civile al pubblico ministero la modifica del capo di imputazione per contestare 2 aggravanti. Quali aggravanti? L'aggravante della premeditazione e l'aggravante dei futili motivi. Il pubblico ministero non ha ritenuto di modificare il capo imputazione. Adesso cosa succederà? Adesso ha concluso il pubblico ministero chiedendo il rinvio a giudizio per coloro che non hanno presentato istanze di patteggiamento. Per quanto riguarda le discussioni delle posizioni più gravi degli imputati per omicidio e tentato omicidio, ci sarà un rinvio per la discussione a martedì prossimo. 2 giovanissimi, addirittura minorenni, protagonisti del prossimo fatto di cronaca che vi raccontiamo, comprano online 150 grammi di marijuana utilizzando delle criptovalute. Li ha scoperti la Guardia di Finanza di Treviso, che ha intercettato un pacco in arrivo dalla Repubblica Ceca. Droga ordinata online, minorenni e criptovalute, una combo micidiale che ha messo nei guai 2 minorenni del Trevigiano che l'avevano ordinata anche sotto falso nome, ma la Guardia di Finanza di Treviso li ha scoperti ugualmente, tracciando il pacco che proveniva dalla Repubblica Ceca e destinato ad un punto di ritiro all'interno di un centro commerciale. Dopo qualche ora di appostamento i militari hanno individuato un ragazzo minorenne che si è avvicinato al locker e lo ha aperto attraverso l'utilizzo del suo cellulare. Delle successive attività di polizia giudiziaria hanno permesso di individuare un secondo destinatario del stupefacente, anch'esso minorenne. Le successive attività di perquisizione domiciliare svolte nei confronti dei 2 soggetti hanno permesso di rinvenire 3 bilancini di precisione, 5 grinder, che sono degli strumenti utilizzati per frantumare lo stupefacente, e oltre che numerose bustine di cellophane che servivano appunto per confezionare le dosi. E per non farsi tracciare, i ragazzini avevano usato un pagamento in criptovalute scoperto analizzando i cellulari dei minorenni. Questo per rendere più difficilmente individuabile il fornitore, nei confronti del quale ovviamente sono in corso degli approfondimenti per ricostruire l'intera filiera dello stupefacente. Un tempo si diceva che le criptovalute fossero il mezzo principale per traffici illeciti, in primis il riciclo di denaro. Per sé la criptovaluta non è né negativa né positiva. Certo, su determinati circuiti permette ancora una sorta di anonimato, o comunque rende più difficile l'individuazione del reale destinatario della valuta, e quindi viene utilizzata con l'idea di rendere più difficoltoso l'attività poi di ricostruzione della filiera da parte degli inquirenti.
Torneremo alla cronaca tra poco, andiamo alla stretta attualità, alla crisi energetica e all'assemblea degli autotrasportatori veneti che sono riuniti a Padova, un settore addirittura verso il punto di rottura, stando a quello che si stanno raccontando. Allora sul posto per noi ci sono Francesco Rattai e Sandro Ponchio. Francesco, ti vedo già con un ospite, il punto della situazione a questo momento. Come ringa la sera? Sì, buongiorno Lina, buongiorno ai nostri telespettatori. È stata una riunione molto calda quella al Cron Plaza di Padova. Gli autotrasportatori sono, possiamo dirlo, sul piede di guerra, perché i vostri aderenti erano molto caldi. Siamo col presidente veneto della categoria per Confartigianato. Ecco Presidente, com'è andata? Allora, è andata che abbiamo riunito in assemblea i trasportatori e i trasportatori, diciamo, sono molto caldi. Hanno espresso le loro perplessità su come si sta comportando il governo sulla fase del gasolio, delle accise e di quello che ci è stato tolto. Quindi con il nostro direttivo di trasporti Veneto Confartigianato, sentendo anche l'assemblea, porteremo a Roma la nostra decisione di fare il fermo nazionale del trasporto se l'Unatras il 17 di aprile porterà l'idea di fare il fermo nazionale. Quindi il Veneto è d'accordo con il nazionale. Quindi si andrà verso uno sciopero? Ci sono tutte le procedure da fare, c'è la riunione del nazionale, poi si andrà, che verrà accettato, si manderà all'ufficio di garanzia e con tutte le parti. Però è venuto un malessere generale oggi anche che comunque hanno detto fermi, non fermi, noi ci potremo anche fermare le nostre aziende, teniamo i camion fermi perché abbiamo la liquidità a 30, 40, 50 giorni, non abbiamo tanto tempo di aspettare e il governo deve muoversi velocemente. Ecco, chiedo al Presidente, ci sono anche altri rappresentanti della categoria. Signora, no, prego. Anche lei durante l'assemblea il suo un intervento molto sentito. Sì, praticamente la nostra situazione è molto grave. Questo problema dell'aumento del costo del gasolio ci sta mettendo tutti molto in una difficoltà estrema. Quindi io mi rivolgo veramente con tutto il mio cuore al ministro Salvini, che possa intervenire a nostro favore, perché rischiamo veramente di mettere in difficoltà le nostre aziende, perché è vero che il prezzo del gasolio è andato alle stelle con tutte le conseguenze annesse e connesse. È vero che il gasolio è la nostra prima materia prima per fare il trasporto, ma è altrettanto vero che ci sono dei problemi nell'ambito del trasporto che si protraggono oramai da troppo tempo. Abbiamo costi molto alti sotto altri punti di vista. Mi riferisco al costo del personale. Tra l'altro il costo del personale, il personale che avrebbe anche il diritto di un aumento di quello che è il loro salario, ma noi non ce lo possiamo permettere in una situazione in cui non riusciamo neanche a trovare il personale, perché gli autisti non riusciamo a trovarli. Tante volte dobbiamo tenere fermi i nostri camion in piazzale perché non abbiamo nessuno che li guida. Ecco, le chiedo il suo nome e il suo cognome, signora. Allora, io sono Lorena Bazzona, ho una piccola azienda di autotrasporti a Rosà e sono rappresentante dei trasporti di Confartigianato Nord-Est, categoria trasporti. Ecco, abbiamo anche un altro, le chiedo scusa signora, un altro autotrasportatore, tu ti chiami? Allora, Marco Grigoletto, l'azienda è la Fratelli Fanini qui di Padova, facciamo trasporti eccezionali. Ecco, prima parlavamo anche insieme, la situazione è problematica non solo per l'aumento del gasolio, lei ci raccontava. Dopo che è partita la guerra, il giorno dopo sono aumentate anche i pneumatici, per esempio. Diciamo che oggi si è parlato quasi esclusivamente dell'aumento del gasolio, delle accise, eccetera, eccetera. Quello è uno dei tantissimi problemi. I problemi sono innumerevoli, il trasporto va riformato dall'inizio alla fine. Il problema, come dicevo prima, il giorno dopo qui ci sono stati gli aumenti per la televisione, il gommista è venuto a chiedere aumenti, tutti i fornitori hanno chiesto aumenti, che fossero giusti o non fossero giusti non discuto, però sono venuti tutti e noi non possiamo dirgli di no, perché se gli dici no al tuo fornitore, anche che tu cambi ne trovi un altro, ma gli aumenti li hanno chiesti tutti. E per cui si è obbligato a concederli e noi a nostra volta non abbiamo ottenuto gli aumenti da tutta la committenza, qualcuno sì ma la maggior parte no. Lei è per lo sciopero?
Allora io sarei contro gli scioperi, nel senso non mi fermerei. Quando vediamo, e lo stiamo già vedendo, che non copriamo più le spese, ci si ferma, si lasciano i camion a casa senza andare a protestare, si tengono i camion spenti in piazzale. Io penso che in 3 giorni avremo delle risposte molto forti da parte di chi di dovere, ma senza creare problemi in giro, disagi. Perfetto, grazie mille. Un ultimo nostro ospite, quali sono le proposte che voi al tavolo del 17 porterete? E come hanno detto i nostri presidenti, quello che chiederemo è almeno il ritorno alle accise che ci sono state purtroppo tolte, e questo è fondamentale che sia immediato e veloce, perché non abbiamo tempo per coprire i costi in altre maniere. Poi ci saranno altre discussioni, confronti con il governo, perché al momento l'unica cosa che ci fa sopravvivere è l'aumentare le tariffe, però non vogliamo incidere nell'inflazione e nell'economia delle aziende, del settore economico italiano. Però se il governo non ci verrà incontro dobbiamo per forza agire in qualche altra maniera. Come ha detto il nostro Presidente, lo sciopero è un'arma, speriamo di non arrivare a tanto, però siamo disposti a proclamarlo se sarà necessario. Ecco, lei è? Io sono Paolo Marcon, sono Presidente della categoria trasporti di Confartigianato Treviso. Ecco, Lina, questa è la situazione, questo è il quadro, un quadro molto caldo, una situazione in piena evoluzione. Ti restituisco la linea se non ci sono domande. Grazie Francesco Rattai, grazie agli ospiti, naturalmente grazie a Sandro Ponchio per la parte tecnica. Abbiamo 315.000 veneti in povertà energetica e artigiani e piccoli commercianti il caro bollette lo pagano 2 volte. Questo è in sostanza il contenuto del focus di oggi degli artigiani della CGA di Mestre, l'ufficio studi che fotografa una situazione molto fragile. Sentiamo il coordinatore Paolo Zabeo. La povertà energetica colpisce alcune categorie particolarmente vulnerabili, come gli anziani soli, le famiglie numerose e i nuclei con redditi stabili. Ma anche gli artigiani e i piccoli commercianti sono a rischio. In Veneto stiamo parlando di 210.000 operatori che lavorano da soli, ovvero non dispongono né di dipendenti né di collaboratori familiari. Purtroppo questi rincari li pagheranno 2 volte nelle proprie abitazioni, nelle botteghe e nei negozi in cui esercitano l'attività. Il risultato è una pressione economica crescente che mette in difficoltà queste microimprese, costrette spesso a ridurre i consumi o a rinunciare agli investimenti pur di riuscire a sostenere i costi delle bollette che sono diventati ormai proibitivi. In questo scenario non certo semplice sta proseguendo il tour in Veneto e nel nord-est Roberto Vannacci nel tentativo di far conoscere il suo nuovo movimento, il suo nuovo partito Futuro Nazionale, che sta già facendo tra l'altro proseliti. Sono passati al nuovo soggetto politico il consigliere regionale Stefano Valdegamberi e anche Gio Formaggio proveniente da Fratelli d'Italia. Proprio con loro si è incontrato questa mattina il nostro Andrea Garbini insieme ad Andrea Benetti, perché a Vicenza Vannacci ha incontrato gli imprenditori. Sentiamoli. Roberto Vannacci a Vicenza, leader di Futuro Nazionale, oggi incontra alcuni industriali qui nella zona industriale, le eccellenze del tessuto economico di Vicenza. Che ricette ha il generale in questo momento, soprattutto per l'economia? Al di là delle ideologie bisogna rispondere anche in maniera concreta agli imprenditori. Dobbiamo rispondere a questa crisi energetica che è stata scaturita da qualcun altro e non da noi. Dobbiamo riaprire, riallargare i rubinetti con la Russia perché è un provider di energia. Dobbiamo uscire da questo Green Deal che ha distrutto e desertificato il tessuto industriale europeo ed italiano. Dobbiamo dare risposte concrete. È inutile continuare a farfugliare ricette che poi non servono a nulla. Abbiamo visto che ha visitato anche l'azienda, è importante anche il contatto umano con gli imprenditori. Non a caso abbiamo con noi Gio Formaggio, che è un po' il padrone di casa veneto in questo momento, che ha fatto un po' da apripista e ha presentato l'industriale. Ecco, quali sono le istanze del territorio che avete portato al generale? Ringrazio il generale per essere venuto all'interno di un'industria a toccare con mano quali sono i problemi dei nostri industriali, dei nostri artigiani, delle nostre partite IVA e delle nostre botteghe. Vicenza è una delle più importanti aree a livello europeo per quanto riguarda l'industria e la produzione. Dobbiamo preservarla perché quando
gli industriali sono in difficoltà, va in difficoltà tutto il tessuto sociale del nostro paese. Ecco, a proposito di questo, è un aspetto nodale la sicurezza, soprattutto per garantire anche l'economia e il fluire. Vediamo anche una situazione difficile. Cosa fare, da dove partire secondo lei? La sicurezza è la funzione delle funzioni. Senza sicurezza non c'è industria, non c'è scuola, non c'è produzione, non c'è commercio. La sicurezza deve essere garantita, intanto rilegittimando e ripotenziando le forze dell'ordine, che escono da decenni di delegittimazione e depotenziamento, e poi stabilendo dei principi che sono chiarissimi. Se sei tu che fai il delinquente, se sei tu che entri in casa mia, se sei tu che mi aggredisci, sei tu stesso che rinunci ai tuoi diritti, alla tua vita e alla tua libertà, non chi si difende. E poi stabilendo una volta per tutte la certezza della pena. Se tu fai il delinquente, finisci in galera e devi essere messo in condizioni di non nuocere. Grazie ai colleghi di Vicenza, tra l'altro Roberto Vannacci, che ieri è stato ospite in diretta proprio qui nello studio di Focus TG del nostro direttore di Media Nord-Est Luigi Baccialli, raccontando a 360 gradi quello che appunto il nuovo Partito Futuro Nazionale si propone di fare e quelli che sono già un po' i numeri delle adesioni. Quindi in Veneto, per continuare la campagna di attecchimento, diciamo, del partito nel territorio. Noi torniamo alla cronaca, la cronaca sulle strade. Frontale tra due camion a Loreggia sulla statale 308, c'è stata anche ieri purtroppo una vittima, si tratta di un autotrasportatore, abbiamo appena sentito la categoria, purtroppo la sicurezza per loro è l'altro fronte caldo, un autotrasportatore cinquantenne di Due Ville nel Vicentino, Alessandro Berdin. Grave incidente nel pomeriggio lungo la strada statale 308 a Loreggia, al confine corresana. Per cause ancora in corso di accertamento, intorno alle 14 si sono scontrati frontalmente un furgone adibito al trasporto alimentare della società agricola Del Santo di Loreggia e un autocarro che trasportava materiale in alluminio. Nell'impatto è rimasta coinvolta anche un'auto. Ad avere la peggio è stato l'autista dell'autocarro, un cinquantenne di Due Ville. Rimasto incastrato nell'abitacolo, è stato estratto dalle lamiere dai vigili del fuoco di Castelfranco Veneto, ma il medico del 118 non ha potuto far altro che constatarne il decesso. Ferita la conducente del furgone per il trasporto alimentare, dopo essere stata stabilizzata sul posto, è stata trasportata al Cafoncello di Treviso. La donna alla guida dell'auto coinvolta è stata invece trasportata in ospedale in ambulanza. La strada è stata chiusa in entrambi i sensi di marcia tra Resana e Campo San Piero, con pesanti ripercussioni sul traffico. Sul posto la polizia locale per i rilievi e i carabinieri per la gestione della viabilità. Ed è un mistero da chiarire invece la morte, come vi dicevo all'inizio della trasmissione, del 52enne Marco Conte di Breganze, trovato privo di vita ieri mattina in un fossato. Da chiarire se abbia avuto un malore oppure se sia stato urtato da una macchina che poi è fuggita. Per ora è un mistero. Soltanto l'autopsia chiarirà la causa della morte di Marco Conte, 52 anni, di Breganze. Il suo corpo è stato trovato nel fossato, accanto alla bicicletta, in una strada di campagna stretta. È questa la scena che si sono trovati davanti i primi soccorritori alle 6:30 in via Palugare, a Maragnole di Breganze. Marco Conte, conosciuto nel mondo sportivo dell'hockey a rotelle, era stato un giocatore del Breganze. Adesso lavorava in un'azienda che produce mazze da hockey. L'allarme è scattato quando uno studente che andava a scuola ha notato il corpo. Quando sono arrivati i sanitari del SUEM, per il 52enne non c'era nulla da fare. Da subito il caso si è presentato complicato. Due le ipotesi al vaglio dei carabinieri di Breganze. La prima, un malore improvviso mentre pedalava su una bici elettrica che lo avrebbe fatto cadere nel fossato colmo d'acqua. La seconda, che sia stato investito da un'auto con il conducente che si è poi dato alla fuga senza prestare soccorso. Per questo motivo una squadra di medici legali ha lavorato fino a tarda mattinata per capire se Conte sia stato urtato o meno da un veicolo. Ma non solo. L'autopsia potrà chiarire se la morte sia avvenuta per un malore,
per annegamento o a causa di un colpo subito nell'urto con l'eventuale auto pirata. Per questo i carabinieri sono cauti e stanno cercando testimoni o automobilisti che possano aver notato qualcosa nelle prime ore del mattino. Non si esclude neppure la presenza di telecamere private nelle abitazioni della zona che potrebbero aver ripreso il passaggio di veicoli sospetti. Il magistrato di turno ha aperto un fascicolo. La morte dell'ex hockeista ha suscitato cordoglio a Breganze e nel Tienese, perché la famiglia Conte è conosciuta. La vittima lascia la moglie e 3 figli. E c'è da registrare sulle strade anche un'altra vittima, non ce l'ha fatta, Laura Carosella, 46 anni compiuti a febbraio, residente a Mirano, coinvolta giovedì in un incidente frontale in via Taglio Sinistro, poco distante dalla palestra Evolution Fitness a Mirano, mentre rientrava da Mira e procedeva per raggiungere casa. Le sue condizioni erano risultate già gravissime dopo lo scontro violento tra la sua Yaris e una Fiat Multipla guidata da un 53enne di Portoviro, ferito ma non in pericolo di vita. Stando alle prime indagini della locale dell'Unione dei Comuni del Milanese, proprio Laura avrebbe perso il controllo del volante sbandando verso la corsia di marcia opposta, ma le cause naturalmente sono da accertare. Non è escluso che venga disposta un'autopsia da parte dell'autorità giudiziaria. Adesso torniamo invece a Treviso, in via Botteniga, o quantomeno per la tragedia di via Botteniga, perché ci sono degli sviluppi naturalmente sia a livello giudiziario che per la ricostruzione generale di quel che è accaduto, davvero una tragedia incredibile di cui è difficilissimo farsi una ragione. Un albero, un grosso pioppo che sull'argine del Botteniga si è schiantato all'improvviso, uccidendo uno dei 2 pescatori che stavano tranquillamente in una giornata senza nessun tipo di maltempo pescando lungo l'argine, appunto. Il 38enne Pietro Monici, ferito l'amico, ferito quantomeno sotto shock l'amico che era con lui. Allora andiamo in diretta da Treviso da Francesca Bozza, che si trova con Tommaso Migot per ripercorrere quello che è successo e anche avere le testimonianze degli amici che hanno incontrato e conosciuto Pietro nelle tante attività che svolgeva. A te, Francesca. Buongiorno Lina, buongiorno ai telespettatori. Sì, una tragedia davvero inspiegabile con 2 aspetti diversi. Da un lato le indagini che proseguono per ricostruire quanto accaduto, la procura è al lavoro, si dovranno visionare, analizzare quello scambio di mail tra cittadini che hanno detto proprio il giorno stesso della tragedia di aver segnalato più volte la pericolosità di questo grosso pioppo, segnalazioni di un paio. Ha parlato ieri il sindaco Conte, arrivate a Cassugana, e che il comune dice di aver girato a sua volta il genio civile a cui compete la manutenzione dell'argine e della vegetazione. Andranno ricostruite, andranno analizzate, andrà capito se le segnalazioni riguardavano proprio l'albero in sé o le condizioni dell'argine, dunque la tenuta delle radici degli alberi. Insomma, tanti aspetti da chiarire in una tragedia che lascia aperti molti scenari. Si deve attendere anche il conferimento dell'autopsia sul corpo di Pietro Monici, e poi c'è l'altro aspetto, i tanti lati di Pietro che stanno emergendo in queste ore da chi lo aveva conosciuto sotto tanti punti di vista come volontario dei Vigili del Fuoco. Tra un anno sarebbe entrato nel corpo definitivamente a tutti gli effetti, il suo altruismo, le sue 1000 passioni legate soprattutto allo sport, certo la pesca, certo la bicicletta e certo anche le escursioni, il contatto diretto con la natura. Da anni partecipava a escursioni ambientali, a canyoning organizzate da Cristian Cavallì, che è qui con noi. Buongiorno Cristian. Grazie, buongiorno. Lei appunto conosceva Pietro, era suo cliente da diversi anni e con lui poi inevitabilmente si è instaurata anche una sorta di amicizia, per questo suo grande, immenso amore per la natura. Sì, assolutamente. Pietro era un mio cliente da ormai 6 anni e era proattivo in tutte le attività che noi proponevamo, dall'arrampicata al canyoning piuttosto che le escursioni di trekking, ma soprattutto era interessato al canyoning perché era un ambiente che lo affascinava molto, e in particolare al canyoning notturno, e dove lui veramente si sentiva in connessione con la natura, e quindi di Pietro ho questo bel ricordo.
Una passione per la natura maturata anche durante gli anni nella forestale. Sì, lui mi raccontava che aveva fatto degli anni in forestale e il suo sogno era quello di diventare vigile del fuoco, stava attendendo, aveva già fatto le selezioni, quest'anno sarebbe stato l'anno in cui le avrebbero chiamato e quindi diciamo faceva tutto in funzione di questo. Lui lavorava momentaneamente come saldatore, ma da quello che lei aveva capito, da quello che le raccontava Pietro, era un lavoro momentaneo proprio prima di realizzare il suo sogno di indossare la divisa dei Vigili del Fuoco. Sì, diciamo che svolgeva questo lavoro sicuramente con passione, ma da quanto io ho percepito negli anni il suo sogno era appunto quello di diventare Vigile del Fuoco e quindi esprimersi in termini sociali. Io dicevo che c'era un rapporto cliente-organizzatore di escursioni, ma si era instaurata anche una sorta d'amicizia. Se lei dovesse ricordare, per chi non aveva avuto la fortuna di incontrare Pietro, come lo ricorderebbe oggi? Ma allora, Pietro era una persona che a me ha sempre stupito per la bontà d'animo, in termini assoluti, cioè anche quando qualcuno gli aveva fatto qualcosa di sbagliato ne parlava in maniera buona o comunque cercava le scusanti. Nel mio caso si era affezionato a me perché era attratto dalla mia figura professionale, curioso un po' anche delle manovre che facevo e quindi era sempre lì a chiedermi così via. E poi si era instaurato un rapporto, io l'avevo adottato come fratello minore, infatti spesso mi chiedeva consigli o insomma come comportarsi in certe situazioni di vita o anche lavorativamente parlando e sta cosa mi appagava, ecco. Però in qualche modo Pietro restituiva anche a lei nelle vostre escursioni, raccontando certi aneddoti, certe particolarità legate magari a delle impronte di animali selvatici o alle abitudini delle trote. Lei ci raccontava anche questo e la sua passione per vivere certe esperienze molto intime a contatto della natura. Sì, assolutamente aveva questo rapporto con la natura, insomma, di sentirla, ecco, ma sentirla anche in tutto quello che popola la natura, quindi io ho un ricordo di un canyon notturno che abbiamo fatto con lui dove su una pozza c'era una trotta salmonata e lui piano piano è andato a carezzarla spiegando poi a tutti i partecipanti che le trote di notte sono dormienti, quindi se si avvicina molto piano si riesce a fare questa cosa qua, quindi era un conoscitore assolutamente della natura e degli animali che la popolano. Vi mancherà nelle vostre uscite? Sì, sicuramente tanto il suo sorriso, però mi piace vederla così, che Pietro ha vissuto una vita degna di essere vissuta e io ne sono stato parte di questa vita. Grazie a Christian Cavallin. Ora nel servizio la ricostruzione della tragedia con gli sviluppi dal punto di vista delle indagini. È il giorno del dolore ma anche della rabbia. In via Botteniga, un via vai silenzioso di familiari e amici, ma anche semplici cittadini che hanno voluto portare un mazzo di fiori. Non è giusto venire a pesca e morire sotto un albero, cioè è agghiacciante, è terrificante. Il pioppo spezzato è lì a testimoniare una tragedia difficile da accettare. Pietro Monici, 38 anni, originario di Milano ma residente a Treviso, abitava con la nonna nel cuore della città. La procura ha aperto un fascicolo per omicidio colposo a carico di ignoti. Sul corpo della vittima è stato disposto l'esame autoptico che dovrà chiarire le cause esatte del decesso. Saranno disposte verifiche documentali e testimoniali per accertare eventuali responsabilità in merito alla manutenzione della pianta. L'albero che ha travolto la vittima e che si trova in un'area di pertinenza del genio civile era marcio, ma soprattutto era stato segnalato più volte dai cittadini. Era già stato segnalato da tempo l'albero, perché appunto non sicuro, ma da anni è stato segnalato quest'albero qui. Bisognava aspettare il morto per intervenire e fare qualcosa? È un albero attenzionato, segnalato più volte e nessuno ha fatto nulla. Segnalato più e più volte direttamente al sindaco, direttamente ai responsabili del verde pubblico, a Contarina, Verde Contarina, di averlo fatto in tutti i modi possibili,
corredando le segnalazioni con immagini. Il comune, a cui erano arrivate le segnalazioni dei residenti, le aveva a sua volta inoltrate al Genio Civile. Abbiamo trovato la mail in entrata, stiamo cercando la mail in uscita perché ha cambiato il sistema informatico e quindi ci vuole un po' di più tempo, però insomma è stato fatto. Siamo a disposizione della Procura, dice il sindaco. Tutto ciò che ci verrà chiesto siamo a disposizione per fornirlo, con la consapevolezza che noi cerchiamo sempre di fare il massimo da un punto di vista della manutenzione e della messa in sicurezza del territorio. Il caso di ieri è davvero particolare perché è una posizione particolare, un punto molto stretto su un luogo nemmeno tanto frequentato. Verrà ascoltato anche l'amico della vittima che stava pescando con lui e che ha assistito al crollo della pianta chiamando disperatamente i soccorsi. Pietro è stato travolto dall'albero che non gli ha lasciato scampo. Sì, abbiamo sentito un botto tremendo, ballava il pavimento, cioè ha proprio fatto la scossa e l'albero insomma è stato sfortunato, povero ragazzo. Anna abbassa lo sguardo, negli occhi ancora le immagini terribili di una tragedia che forse poteva essere evitata. Poi c'è naturalmente il dolore della famiglia, degli amici e poi c'è l'associazione Pescatori del Sile di cui Pietro Monici faceva parte, che fuga ogni dubbio sul posto, dice chiaramente Pietro e il suo amico potevano essere lì in quel posto a pescare quel giorno. Vi lasciamo questo servizio con altre testimonianze della tragedia di Via Botteniga e poi la linea può tornare allo studio. La famiglia si è chiusa in un silenzio colmo di dolore, accanto agli amici di Pietro che stanno cercando di stare vicino anche ad Alberto, sopravvissuto per miracolo al crollo dell'albero. Don Oscar, parroco di Sant'Antonino e Casier, parla di Pietro che conosceva da anni, lo ricorda come una persona solare, amante della vita. Anche lui in Via Botteniga dopo la tragedia. Un caro ragazzo, un bravo ragazzo, si era avvicinato alla fede anche in maniera significativa. Tante passioni e sogni. Pietro amava lo sport e si era avvicinato anche alla squadra di pallanuoto, ma per diversi anni aveva giocato al rugby, prima nella squadra Valpolicella nel Veronese, poi anche a Villorba. E poi la pesca, sua passione da sempre, faceva parte dell'Associazione Pescatori del Sile. Molti dei colleghi che pescano con noi lo conoscevano e mi hanno detto tutti quanti, perché stamattina sono stato chiamato da molti di loro, ed era un ragazzo d'oro, un ragazzo splendido, disponibile con gli altri, un bravo ragazzo, era tra l'altro attivo nel volontariato, una persona davvero speciale. Il presidente ha raggiunto il posto della tragedia ed ha spiegato senza mezzi termini che Pietro ed Alberto potevano pescare lungo l'argine. Le rive dei corsi d'acqua sono del demanio e quindi non sono private di qualcuno. Il demanio è a disposizione, i corsi d'acqua hanno le rive che addirittura non possono essere precluse. Qualcuno in qualche situazione, quando ha l'abitazione, la casa, il giardino che confina, mette uno sbarramento, ma è legittimo quello sbarramento. Quindi Pietro poteva scavalcare, poteva andare sulla riva per poter pescare? Certamente, certamente. Pietro aveva deciso di passare qualche ora in Via Botteniga con il suo amico, pescando come faceva spesso, un momento di gioia e di svago che si è trasformato in una tragedia, quell'albero che si è spezzato all'improvviso travolgendo tutto e cancellando in un attimo tutti i sogni. Questi dunque gli ultimi sviluppi. Noi adesso andiamo per qualche istante in pubblicità, rimanete con noi. Di nuovo in diretta da studio con il nostro Focus TG, la cronaca ci porta a San Donà di Piave con il fatto di sangue che ha visto protagonisti componenti di una stessa famiglia, un accoltellamento con un ventenne in gravissime condizioni. È in fin di vita il ventenne accoltellato all'addome in strada da un 66enne a Mussetta di San Donà di Piave, qui lungo via 90, all'altezza del civico 79. L'accoltellato aveva accompagnato un amico arrivato con lui da fuori regione a trovare la sorella trentenne per calmare il clima di tensione creatosi tra lei e il marito di 40 anni. Durante la visita è scoppiata una lite familiare, degenerata con l'arrivo di una quinta persona, pare il suocero 66enne della ragazza.
tutti connazionali di origine albanese. Dalle parole anche pesanti si è passati alla rissa anche all'esterno dell'abitazione. In questo contesto il 66enne ha impugnato un coltello da cucina e ha colpito il ragazzo all'addome. Il ragazzo sanguinante, dalla ricostruzione che siamo riusciti ad avere, si sarebbe poi avvicinato alla costruzione che vedete alle mie spalle, dove c'è una pizzeria al taglio. Lì sarebbe stato soccorso, sono stati chiamati i carabinieri che sono intervenuti immediatamente sul posto e grazie alle indicazioni raccolte hanno anche arrestato immediatamente il responsabile, evitando così che il fatto potesse essere ancora ulteriormente aggravato. Il ventenne, soccorso dal SUAMI 118, è trasportato d'urgenza in ospedale in condizioni gravissime. Il 66enne fermato, come detto, dai carabinieri di San Donà di Piave con l'accusa di tentato omicidio. Indagini in corso. Davvero cronaca con episodi incredibili per la loro gravità. Noi adesso alleggeriamo, apriamo una parentesi sulla bellezza, sulla natura. Andiamo a Bassano del Grappa dalla nostra Vanessa Banzato, perché al Giardino Parolini è ospitata la rassegna Rara Pianta che valorizza appunto i semi e le piante, ecco, di un tempo e che non si trovano più dappertutto. Vanessa, a te buongiorno. Buongiorno a te Lina e a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Sì, hai detto bene, si va ad alleggerire un po' la tensione di questo telegiornale carico di cronaca, con tanta cronaca, perché ci troviamo immersi nella bellezza del Giardino Parolini, proprio in centro a Bassano. Con me il botanico Giuseppe Busnardo, che è qua praticamente di casa, che lei conosce ogni angolo del Giardino Parolini e tra l'altro ha portato e porterà anche nelle prossime ore le persone in una visita guidata per scoprire le bellezze di questo luogo unico, questo polmone verde di Bassano. E poi c'è la tanto attesa manifestazione di Rara Pianta oggi e domani, insomma la bellezza che davvero prende vita in questo giardino unico. Sì, la bellezza è la protagonista e assieme alla bellezza la storia di questa bellezza, perché la distinzione di questa manifestazione di Rara Pianta è il luogo dove si svolge, che è un antico giardino botanico che per 2 giorni rivive proprio nella bellezza e nella rarità. Piante rare, piante di un tempo, piante di una volta, e qua arrivano persone da un po' tutta Italia. Sì, abbiamo visitatori e soprattutto anche compratori, cosa molto importante, da tutta Italia, perché sanno che qui trovano piante di nicchia, piccoli coltivatori, piccoli collezionisti, quindi piante introvabili altrove. Qual è il segreto di questa manifestazione? Il segreto è il luogo e la storia del luogo, perché manifestazioni floreali ce ne sono in tante città, ma questa si svolge in quello che era veramente una volta una rassegna di bellezza che ritorna ad esserlo per 2 giorni. Per lei che significato ha? Il significato di auspicio della rinascita, perché l'auspicio sarebbe che questo luogo sia bello e visitabile non per 2 giorni ma per tutto l'anno, attraverso l'interesse che può suscitare. E che cosa si può trovare al di là delle piante rare e di questi semi antichi? I visitatori cosa possono trovare? Beh, a parte le piante in vendita dei collezionisti e delle piccole ditte, possono trovare alberi antichissimi, molto rari, strani, con colori stupendi, divaricazioni di forme quasi scultoree, piante che raccontano storie. Ecco Lina, hai sentito una cosa molto bella, queste piante, ogni pianta, ogni fiore racconta una storia diversa. E poi apro una parentesi, c'è davvero per tutti, ci sono cose, piante per tutti, piante e fiori per tutti, comprese le persone che come la sottoscritta per esempio ha il pollice totalmente nero. C'è proprio scritto che queste piante sono anche per chi ha pollice nero, quindi insomma davvero per tutti, aperta tutta la giornata di oggi e tutta la giornata di domani. Ci saranno come dicevo poco fa anche visite guidate, insomma ci si immerge per qualche ora nella totale bellezza della natura. E da Bassano del Grappa, Lina, è tutto, ti ricedo la linea. Grazie a Vanessa per questo sprazzo un po' di natura e di bellezza. Certo che è una passeggiata di tutt'altro genere, altro che natura, quella che hanno fatto i residenti del quartiere di Sant'Antonino a Treviso l'altra sera per rinsaldare, ci hanno detto, i legami di comunità e
intervenire in qualche modo contro la paura per riappropriarsi della sicurezza in un quartiere che ha visto effettivamente degli episodi di cronaca di una certa rilevanza. Siamo poco distante anche dalla stazione ferroviaria. Vediamo. Abbiamo deciso di fare questa passeggiata per riprenderci gli spazi, perché se è vero che richiedere sicurezza, per quanto mi riguarda, è un nostro diritto, è altrettanto vero che riprendersi gli spazi è un dovere di noi cittadini. Un quartiere con alcune difficoltà e una serie di spazi da riconquistare. Nuove telecamere sono anche in arrivo. I cittadini attivi di Sant'Antonino hanno organizzato una passeggiata serale per ricreare quel senso di comunità che si va perdendo e per riaffermare che la sicurezza passa dal non avere paura di tornare ad occupare gli spazi pubblici. Queste non sono ronde, queste sono delle passeggiate di quartiere, come ho appena detto, e nascono per creare un senso di comunità, per ritornare ai valori di una volta che si sono un po' persi e conoscersi un po' meglio tra residenti. Penso che sia una buona cosa che la gente impari a rincontrarsi, ma io anche penso che sarebbe buono che la gente imparasse in prima persona a non avere paura. Perché è una buona cosa andare in passeggiata tutti assieme, giustamente, però non è che normalmente si possa fare così, però è una buona cosa. Perché è qua questa sera? Ma nella speranza di riuscire a rendere un po' più vivibile questo quartiere ed evitare insomma di doversi praticamente sempre trincerare in casa per paura di non poter, della violenza sostanzialmente che un po' ci circonda, soprattutto verso sera. Lei si sente sicura qui? Abbastanza, sicura no. L'unione fa la forza. L'unione fa la forza, sì. Grazie. E diventa anche un deterrente se ci vedono. Vi sentite un po' dimenticati? Beh, attualmente no, c'è stata una ripresa da parte anche del nostro sindaco che ci ha appoggiato, e soprattutto in quest'ultimo periodo abbiamo visto forze dell'ordine, polizia municipale e appunto lo stesso sindaco molto partecipe e solidale nei nostri confronti. Ieri eravamo sul Grappa, ai piedi del Grappa a Pieve, per l'inaugurazione del nuovo centro polisportivo in cui abbiamo parlato anche col ministro Abodi dell'importanza delle strutture sportive per distogliere i giovani, i ragazzi anche dalle cattive abitudini, dalle cattive compagnie e dalla violenza purtroppo che vediamo diffondersi tra i ragazzi. Stesso concetto probabilmente possiamo espandere a Tambre, dove Fabio Fioravanzi è con Stefano Bozzi e la sindaca Sara Bona, perché c'è un altro taglio del nastro importante nel territorio. A te Fabio, buongiorno. Grazie per la linea, siamo a Tambre con il sindaco della cittadina Sara Bona per l'Open Day di questo centro sportivo polifunzionale di cui Stefano sta inquadrando la piscina, che però non è certamente l'unica cosa di questa struttura che, ci spiegava il sindaco, si è cominciato a costruire nel 2005, completato nel 2009, chiusa nel 2019 e poi riaperta recentemente, quindi è vissuta praticamente soltanto per una decina d'anni. Sì, ovviamente è un bel rilancio, si tratta di una ripartenza, in questo caso abbiamo seguito la strada di un partenariato pubblico e privato per cercare una maggiore sostenibilità. E qui abbiamo la prima tappa che facciamo vedere da Stefano con lo sfondo delle Dolomiti. C'è l'area benessere, quindi una vasca idromassaggio, il bagno turco e la sauna, una coccola per chi magari fa una giornata in montagna, passa una giornata nel nostro territorio, poi viene qui a rilassarsi. Ma questo tipo di offerta è ricercata da diverse target, quindi stiamo cercando di dare servizi. Anche dobbiamo dire che magari centro benessere ce ne sono, vasche ce ne sono, ma con questa vista penso che sia difficile trovarlo. Beh, insomma è una bella vista di sicuro. E adesso, visto che siamo nel cuore delle Dolomiti, ai piedi delle Dolomiti, portiamo a vedere un luogo che è proprio propedeutico alle Dolomiti e alla gente in montagna. Sì, si tratta della nostra palestra di arrampicata indoor, un'iniziativa che è stata finanziata ancora qualche anno fa dalla Regione Veneto, che ha creduto proprio in quella proposta che abbiamo fatto noi di unire più cose in questa struttura polifunzionale. E infatti adesso ci stiamo arrivando,
una bellissima struttura per insegnare proprio ad andare in montagna. Sì, soprattutto per i ragazzi, per i giovani, con questo scopo di abituarli all'arrampicata per poi affrontare in maniera più sicura la vera montagna che abbiamo fuori. Però vediamo dei ragazzi che sono senza imbragatura, perché qua ci sono dei materassi dove se cadono. È tutto in sicurezza, quindi possono provare, insomma, qualche piccolo passo si può fare. Qualche caduta fa anche bene, anche divertente, tra virgolette. Sì, per cominciare si comincia sempre con qualche caduta. Però qui abbiamo i nostri volontari del soccorso alpino della stazione dell'Alpago, che sono ovviamente un nostro presidio di sicurezza e che vengono volentieri a insegnare ai ragazzi come fare. Quindi vivere la montagna. Non solo ragazzi, perché so che vogliono anche mettere, imbragare una ragazza bionda che ha qualche anno in più, che fa il sindaco. Qui tutti possono provarci, si lavora in sicurezza. Ecco, qui stiamo facendo vedere, appunto, noi non possiamo fare minori, stiamo facendo vedere proprio un adulto che fa parte del soccorso alpino che si sta arrampicando. Certo, però tutti possono provare e cominciare, ci sono diverse vie, diverse difficoltà, quindi è veramente un luogo dove muovere i primi passi verso la montagna, quella vera. Arrampicata, che ricordiamo tra l'altro è diventata anche, ed è spettacolare, disciplina olimpica recentemente, quindi abbiamo visto le medaglie proprio anche in questa disciplina. Quanto è importante per questa collettività, per questa comunità, per questo territorio la riapertura di questo centro polisportivo? Noi ci crediamo molto, lo consideriamo un punto di riferimento e vorremmo che fosse un cuore appunto di socialità, non soltanto di sport ma anche di benessere, ma anche un luogo sano per i ragazzi dove trovarsi e per tutte le persone per venire, stare insieme e fare delle cose che fanno anche bene alla salute. Quindi ha uno scopo veramente che guarda oltre lo sport verso il sociale. E credo che possa essere interessante non soltanto per gli abitanti di Tambre e non dei circondari, ma per gente anche decisamente più lontana, anche per i turisti. Sì, anche i nostri turisti spero apprezzino l'offerta così diversificata, abbiamo anche le biciclette elettriche, quindi più possibilità e comunque una struttura che quando c'è maltempo fuori può accogliere il divertimento di tutti. Da noi, da Tambre è tutto, grazie per la linea, io e Stefano vi restituiamo appunto la linea dopo questa diretta. Grazie ai colleghi di Belluno, grazie alla sindaca naturalmente per questa testimonianza. Allora, noi dobbiamo andare di nuovo in pubblicità, rimanete con noi perché torniamo tra pochissimo con un altro collegamento. Eccoci qui con gli ultimi minuti del nostro Focus TG. Andiamo subito a Crocetta del Montello dal nostro Lucio Zanato, che immancabilmente è in mezzo alla natura, questa volta sulle grave del Piave a Ciano, perché sapete benissimo che sono al centro di un dibattuto progetto per un bacino di laminazione. C'è stata da parte dei Verdi questa mattina una passeggiata naturalistica, evidentemente per portare l'attenzione sul bene, diciamo, territoriale, naturale che si rischia di mettere a repentaglio con il progetto. Lucio, a te, buongiorno. Buongiorno Lina, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sì, oltre una cinquantina di persone oggi dalle 9:30 di questa mattina, diciamo che si sono proprio sparpagliati lungo le grave qui a Ciano del Montello. Si sono sparpagliati perché hanno fatto dei gruppetti e hanno cominciato a percorrere sentieri come quello che vedete alle mie spalle, che è il sentiero La Piave 1, per capire meglio questo territorio. Con loro, oltre a Stefano Dall'Agata, che è stato, diciamo così, l'anima di questo incontro, c'era anche Cristina Guarda, che è europarlamentare dei Verdi e che è venuta qui per toccare con mano la situazione e poi portarla a Bruxelles. La situazione, secondo i Verdi, è questa: un progetto che ha oltre 20 anni e che ha un impatto importante e che per essere realizzato completamente ha bisogno di un altro ventennio, è un po' fuori tempo. Conviene ripensare, loro dicono fermiamoci, ripensiamo, magari pensiamo a piccoli progetti immediati di sicurezza idrogeologica e lasciamo invece che le grave, come sono già queste di Ciano, facciano il loro lavoro, ovvero quando il Piave comincia a essere in esondazione queste si presentano già come bacini di laminazione. Questo anche per evitare, qualcuno dice, delle escavazioni che potrebbero avere più un interesse economico che non un interesse paesaggistico. E proprio per questo, insomma, c'è stata questa giornata, anzi questa mattinata potremmo dire di orientamento sulle aree, anche perché nei progetti si tiene conto relativamente, parlo sempre stando a quello che ho parlato con appunto Stefano Dall'Agata e anche l'europarlamentare, in questi progetti
progetto si tiene relativamente conto della parte sotterranea. Voi sapete che il Montello ha un regime carsico e di conseguenza caricare o meno tanta acqua in un punto piuttosto che un altro potrebbe mettere in difficoltà le due parti, le due sponde del Piave, per cui se io metto in sicurezza questa parte, cioè la parte più a sud del Piave, quella che guarda verso Ciano, potrebbe diventare invece un problema per il quartiere del Piave, quindi per Moriago, Mosnigo, tutta quell'area lì del quartiere del Piave, che invece potrebbe avere dei problemi di smottamento. Ecco perché loro esprimono notevoli dubbi sulla progettazione, chiedono, e tra l'altro l'europarlamentare ha detto, stando a quello che ho visto, ci sono 3-4 infrazioni in questo progetto dal punto di vista, diciamo, dell'Europa, e quindi sono tutti rilievi che il commissario che ha in mano il progetto, la realizzazione di queste vasche d'espansione, non può sottovalutare. Questo sostanzialmente il risultato della passeggiata, che è finita un quarto d'ora fa circa, e ovviamente poi tutti avevano i loro impegni. Il resto ve lo raccontiamo nel servizio di questa sera. E io invece vi do appuntamento subito dopo il Focus TG, perché c'è una nuova puntata di agricoltura. A te. Grazie Lucio. E dunque avete visto lo scenario in cui si è svolta questa passeggiata. A noi rimane non molto tempo, rimaniamo allora a parlare di natura e andiamo alla festa dell'asparago, che ha diciamo come sempre valorizzato in questo periodo dell'anno uno dei prodotti principali del territorio. Vediamo le immagini. Oggi a Zero Branco siamo tutti quanti in festa per la mostra dell'asparago di Badoer e IGP. Insomma, la città si è preparata, si è vestita nel suo vestito migliore per condividere non solo il valore di questo prodotto e soprattutto la bontà di questo prodotto, ma lo spirito di comunità che si ritrova attorno al prodotto. Un prodotto che crea un indotto economico e di tessuto sociale che è essenziale per un territorio come il nostro. E quindi ancora una volta il fatto di ritrovarsi qua tutti quanti assieme nella piazza centrale del paese a festeggiare questa festa è l'unione di una comunità che si ritrova nel lavoro, nei prodotti orticoli, ma soprattutto nello spirito di vita assieme. Queste dunque le immagini avete viste. Allora, grazie in regia ad Alessandro Granziera e Edoardo Paris. Noi ci fermiamo qui, appuntamento come sempre ai telegiornali di questa sera. A voi tutti un buon pomeriggio, arrivederci.